Le mani di Jasmine Coldwin da sole tenevano insieme la città. Dopo la sua morte, la città divenne una fatiscente ragnatela di guardie, sacerdoti, nobili, piangenti. Forse era il mondo che l'esterno ha sempre cercato di mostrarmi. Per anni ho tenuto insieme una banda segreta di ex mercenari, profughi e ragazzi di strada, grazie alla disciplina e alla magia nera, in una città che divorava i deboli e gli innocenti. Forse era la fine di quel microcosmo. Pensai alle mani tremanti di Jasmine Coldwin, mentre si stava spegnendo. E questo destino, io lo meritavo. Non la mia gente. Non la mia gente. La mia gente. La mia gente. La mia gente. Eugen Explosive. Perfine. Eugen Explosive. Grazie a tutti. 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 Non potrà più combattere. Taglia la corda. O le mani legate. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. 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 Eppure ero io quel bastardo. Non c'è un delinquente a piedi. Se torna guadagno un'altra promozione. Attenzione, c'è qualcuno che si aggira nell'ombra. E alz dais... ... ... Vediamo che succede se do un'altra lezione a questo tipo. Qui dovrebbe esserci qualcuno di noi. C'è un delinquente a piede libero. Giusto e puro, compie il lavoro dell'uomo qualunque. Giusto e puro, compie il giusto e puro, compie il giusto e puro. Giusto e puro, compie il giusto e puro. Giusto e puro, compie il giusto e puro. Stasera ci vediamo per un sigaro e un whisky. E' molto probabile. Parla o muori, Fetcher. Per me è lo stesso. Dove si nasconde? Conto fino a tre e ti uccido. Uno. Due. Arrenditi e vieni fuori. Sappiamo entrambi che hai paura. Saranno stagliari, come sempre. Lo so che sei qui. Flacca l'irrequietezza delle mie mani. Mostrati. Forse è il caso di controllare. So che sei qui intorno. Fetcher. Dove sei? Quando ti troverò saranno guai. Le nostre sorelle del... Il mio oracolare faranno presto un annuncio sulla festa. Aspetto il tuo segnale. Il mio oracolare faranno presto un annuncio. ... ... ... ... ... Grazie a tutti.